le temperature calano e ciò mi permette di iniziare a fare i giri anche durante la settimana qui vicino a casa sulle mie colline oggi il giro parte sempre qui da casa mia per portarmi verso le colline di maggiora dove ci saranno tre belle discese da fare in realtà il tour di oggi dovrà vedermi verso il monte fenera che è di là ma questo tour me lo voglio tenere per quando ci sarà una bella giornata limpida perché voglio farvi vedere i bei panorami che si vedono dal monte fenera e principalmente la bella vista del monte rosa per cui tornando al giro di oggi colline di maggiora circa una trentina di chilometri un millino di dislivello e partiamo con i tour in settimana per presentarvi i bei posti che ci sono intorno a casa mia ho lasciato grignasco salutiamo il bel montone e mi sto dirigendo verso isella una delle frazioni di grignasco per addentrarmi poi all'interno del parco del monte fenera direzione maggiora doveroso a questo punto dopo un po di video che ormai ho caricato ringraziare tutti quelli che stanno seguendo i complimenti che mi sono stati fatti e che mi danno belle motivazioni per continuare a pubblicarne altri e adesso come già detto prima visto che iniziano a esserci anche i giri infrasettimanali farvi conoscere le belle zone vicino a casa mia sono arrivato a isella dove si ha una bellissima vista verso tutte le colline di gattinare e gattinare là in fondo dove inizia poi tutta la bassa pianura qui isella io adesso continuerò di lì dove prenderò poi lo sternato finita finita impegnativa salita da isella specialmente nel tratto intermedio sul 776 sono salito di qui lì il croce del teso dove arriverò tra poco ma volevo farvi vedere anche l'altro bivio per moto della capretta sul 777 che prima o poi farò perché è un'altra bellissima variante su un moto molto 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 panoramico io dopo farò la pelosa che è l'altro dei due moti panoramici oltre la vetra del monte fenera che farò poi in un altro giro adesso croce del teso io sono arrivato di lì adesso continuerò di qua sul 778 verso la pelosa maggiore continuando a salire sul 777 si arriva a san bernardo anche questo sarà un altro dei giri che vi farò vedere sono all'interno del parco naturale del monte fenera e continuiamo verso la pelosa di lì piccolo tratto di portage per la pelosa che è lì sopra vedrete poi che panorama grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti e qui sono arrivato al primo spettacolare punto panoramico di oggi la pelosa ora vi farò vedere una bellissima vista a 360 gradi la in fondo tutte le colline di gattinara gattinara tutta la bassa il santuario di bocca qua sotto la zona di borgomanero e maggiora dove scenderò dopo la sopra il mottarone dietro di quale non si vede il monte rosa e la cima la croce del fenera che vi farò vedere in un altro giro io solitario su un cucuzzolo in mezzo al parco non è bello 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 anche questo giro grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti I'm alone with you I'm alone with you, yeah, yeah I'm alone with you I'm alone with you Today I got a million Tomorrow I don't know Decisions as I go To anywhere I flow Sometimes I believe At times I miss you know I can fly high I can go low Today I got a million Tomorrow I don't know I'm alone with you I'm alone with you And now I'm going to start The first of the three That I've said All'inizio The most easy Of the three Very fast Very clean The two A little more Difficile And impegnative D Quick It's written in our stories It's written on the walls This is our call We rise and we fall Dancing in the moonlight Don't have it all Decisions as I go To anywhere I flow Sometimes I believe Sometimes I believe At times I miss you know I can fly high I can go low Today I got a million Tomorrow I don't know Make me feel the warmth Make me feel the cold It's written in our stories Written on the walls This is our call We rise and we fall Dancing in the moonlight Don't have it all Attenzione alla discesa Fatta adesso Perché si è bella Molto tecnica Però al canarone in mezzo Che tende a infilare la ruota E a farvi Scappottare O comunque far perdere Grippe E guida con la ruota avanti Si continua Facciata Maggiura Sono salito Sono salito su bella sterrata Per arrivare fino Al casotto del bus Dove tra un po' inizierà L'altra tecnica discesa Qui poco più avanti E qui al casotto Ho il posto di continuare a destra A giro a sinistra Per prendere poi L'altro bel sentiero In discesa Che mi riporta A Maggiura All'autodromo No telling where it started burning Oh, for every fire you contain Oh, a new one keeps the circle turning So come on, make it right Tonight Gotta get in my light Doesn't matter Who you are When you're moving up Without a desire This is the world we live in And these are the hands we're giving Choose and let's start trying To make it a place where we live in This is the world we live in And these are the hands we're giving Choose and let's go Just stop trying To make it a place where we live in Don't know who you are When you're moving up without a desire This is the world we live in And these are the hands we're giving Choose and let's go Just stop trying To make it a place where we live in This is the world we live in And these are the hands we're giving Use and let's start trying To make it a place where we live in When you're moving up without a desire When you're moving up without a desire When you're moving up without a desire To make it a place where I live in Okay, let's go O'clock on Tuesday I'm looking tired, I'm feeling quite sick I've felt like there was something missing in my day-to-day life e quella sarà una delle altre tappe dei miei giri qui vicino a casa che è il monte fenera con la sua bella croce non l'ho fatta oggi perché in montagna come vedete è nuvoloso e quello che voglio farvi vedere io poi dalla sopra il panorama del monte rosa allora cosa ne dite il giro di oggi qui a casa mia sarò il primo di una lunga serie nei giri infrasettimanali giro raccomandato a chi ha buone buona tecnica di discesa e anche una discreta preparazione fisica circa 30 chilometri 1100 metri di dislivello percorsi in tre ore un ringraziamento ancora a tutti quelli che mi stanno seguendo un saluto particolare a voi non dimenticate di iscrivervi al mio canale un saluto a tutti da black alla prossima ciao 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 ciao